Le feste di Natale a Napoli con il gigante dei circhi, American Circus Simply the Best, tre piste piene di emozioni, suspense e risate, con cavalli, elefanti, cammelli e tigri di differenti colori. E ancora, trapezisti, salti mortali da grandi altezze, giocolieri e l'allegria dei clown. Volete trascorrere due ore davvero fantastiche? Allora non perdete l'American Circus! E quest'anno è Simply the Best, a Napoli, Magic World, uscita a Licola, dal 19 dicembre, infoline 348-333-7686, american-circus.com